Oh via No Ero fu lì Ricordatevi di lasciare un mi piace Che è molto importante ragazzi Prima che vi dimenticate ve lo ricordo ora Bello tutti i burloni sono Marci e benvenuti Anzi no ho sbagliato Amici soldatini bentornati In Fortnite in casa Oggi ragazzi ma si è già accesa la luce Si è già accesa mate Non c'è tempo per le info Vabbè allora oggi ragazzi faremo una partita Fighissima con le TFG 10K Facciamo partire 4 minuti di looting Adesso l'ho già fatto partire mate Quindi appoggio qui il telefono 4 minuti di looting Questa roba qui fa paura Vi voglio solo far vedere una cosa Guardate Cioè esplode Nel senso si rompe il sotto E per un pochino il gioco Puoi smettere di raggare te ogni volta che facciamo un video assieme Io non mi ricordo dove sono le chest Cioè le chest sono sempre allo stesso punto qua in salotto Perché noi l'abbiamo cambiata Ma sai che da quando non giochiamo davvero Anche io mi sono dimenticato dove sono davanti le chest Non mi ricordo più Cioè mi ricordavo che qua ci fosse qualcosa di interessante Ma non c'è niente di interessante Uh la mia mitraletta blu che bomba Che bomba Ricordo ragazzi a tutti voi i fan Che dobbiamo per forza fare 3 kill Di TFG 10k Vi ricordo inoltre che dovete lasciare un mi piace grandissimo Perché settimana prossima Vi portiamo un altro video di Fortnite in casa E sperando che tornino il grandissimo LOL Il grandissimo Arctic Le faremo con loro due Se proprio vogliono No perché se magari non vogliono c'è ragione Comunque mate Io sono già messo abbastanza bene sai Non me l'aspettavo ma ho trovato delle cose Piuttosto interessanti Si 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 ma veramente interessanti Ok qua non mi ricordavo ci fossero due chest epic Io ho trovato la mitralia il vector L'ho trovato Bomba Ok carino il vector è molto carino Il vector bomba Il cecchino 50 però ce l'ho già Esatto ce l'ho già L'importante adesso è prendere le mele d'oro raga Cioè senza me ne d'oro ricordatevi che è un po' tutto un casino Esatto Ho capito Ho trovato il caccia Ho trovato il caccia mate Che bomba Ma è proprio il caccia di Fortnite Il caccia di Fortnite Proprio lui È proprio lui È quello blu che è fortissimo No non è quello verde In questo caso Ah che delusione Poi non c'è niente Oh lo scarro Lo scarro oddio Oddio lo scarro di me Che io mate All together Insieme Cosa c'è qua dentro Sbam La minigun Che però non si può usare Non si può usare La prendo lo stesso ma non si può usare Non si può usare È vero è vero Facciamo i bravi Quando si dicono le cose Rispettiamole Ok Io adesso faccio una cosa Molto tattica Vado dentro il divano Se non ricordo Lo ce l'ho fatto io Sei già lato proprio dentro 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 Non è vero Ho preso già io la cesta legendaria Dai non dire cacate Non è vero Mi sbiasa Sei proprio una merdina Non è vero Qua è una gara Che riaprima tutto Ma ci sono un botto di cesca Che hai lasciato No non l'ha lasciata questa Hai rubato tutto tanto Tutto ti sto rubando Tutto Io mi sto aggrappando Al soffitto Dimenticandomi Che non si poteva fare Sta cosa Cioè quanto è bello farlo Raga Ma è bellissimo Ok Oddio Ho trovato un altro mitraglietto Ho trovato Ho trovato un altro mitraglietto Tu come sei messo Sei già messo abbastanza bene Ma onestamente ho solo una quarantina di mille d'oro Vorrei un attimo potenziare Io ho 42 anch'io 44 in questo momento Ha Ha Volevi eh Pensavo di essere più forte di me Ma non lo sei C'è un lama Era molto bianco Un lama senza niente Perché l'ha molto bianco Perché l'ha molto bianco Perché l'ha molto bianco Perché l'ha molto bianco Poi avevi detto troppo Con la voce di banderas Non lo guardo più Rosita io Marco e Rosita Ok Ma qua ci sono tutte le cose Senza niente Ma che brutto Comunque mate Era per trullarti In realtà non era andata A prenderci a stricendare Dentro al divano Veramente Però ce ne erano due già aperte Eh lì sopra Di pinnacoli divanenti L'ho preso già io Pinnacoli divanenti Ok Io ho la R Aspetta fammi lasciare un po' di roba Tipo due R Blu Io questi qua li lascio Tanto c'ho lo scar Sì Tanto c'ho lo scar Effettivamente Io sono full Cioè sono proprio pieno di roba Ok Quattro minuti passati adesso mate Volendo possiamo iniziare Se vogliamo lasciarci qualche secondo Per sistemarci le varie armi Va bene Serò sti cazzi Fai quello che vuoi Fai quello che devi fare Io sono pronto in realtà Sai Eh dove sei Sì C'è da qualche parte No Sei su lollo mate No non sono su lollo Mi ha appena esploso un po' di testa di lollo Esploderà tutto Io ve lo dico Tutto esploderà Dove sei Dai fatti vedere Hai sentito per caso un colpo No io l'ho fatto un colpo Marco dove sei No Mi ha stonato Oddio c'è il griffing è vero Come c'è Oddio Mi hai tolto tutta la vita con un colpo Ti ho ucciso Da Marco Sbrova Mai vado a marci Che bomba sta Ragazzi è l'arma più forte del gioco Madonna Questa è veramente Madonna quanto griffa Allora Facciamo una cosa Ma ti viene in conto Basta Vieni giù Non posso fare il camper Va bene Non mi hai ucciso Non mi hai ucciso te Come no Sono qua Aspetta che mi devo andare a mettere lo spawn point Ma da marci Mi sono ucciso Ma cosa vuol dire Eh sì Mi sono fatto esplodere Vabbè sei comunque morto Sì sì La kill ovviamente vale Ovviamente vale Non ci sono fra Io sono uscito Ho acquittato Madonna ma mi hai sciolto Ragazzi che kill Che kill ragazzi Ma questa cosa scioglie le persone Mamma mia Ma da marci Ma che mostro che è oggi Sto ragazzi Prendi la strafe Questa cosa E' finita Dove sei finito Non sono finito Di nessuna parte Ti ho beccato No no Tranquillo Ma vieni giù Ma vieni te qua Guardalo che camper Madonna ma sei un camper assurdo Guarda come sarà camper Oh Oh Ma sei matto Come fai a non essere morto Porco due Porco due Porco due E questa cosa è Dai fammi sponare E' stata veramente pesante Questa Insieme di attacchi GG Ok Io stai facendo altra roba Via Dobbiamo questa scioglie E ne scappiamo Ma sei finito Sono scappato Aggressivo Mi spacco tutto Dove sei? Non ci siamo ammazzati avvicini Sai che pensavo Io ti ho ammazzato zio No ma ti ho tolto qualcosa Ti ho tolto No zero Non mi è neanche colpito Ma come? Ho imparato a schivarli Capito E' culo quello Amito E' culo e culo Nooo Via Ma porco Ma con la mitraglietta Mi ho ucciso Guarda Mi sono spaventato Cosa vuol fare? Non mi aspettavo Che trovarsi lì Schifoso Schifoso infame Che era solo le lame Io non mi aspettavo Tu fossi lì No Ma guarda No marci No marci No marci No marci No marci No marci Dai cosa arriviamo a dieci A dieci A dieci A dieci Io ho quasi finito le mele d'oro Mi gusta la magna Io non ne ho mai usate Sarò ancora a 43 Ma basta Guarda che mi lascia Ciao bomber Mi scioglie Mi scioglie Oh mio giusto Per cadere nel buco Della mappa Dopo pompa della nonna Boboom No Non vale Guarda come mi lascia Ma Dovevo ricaricare Magna Io ho ingrati hype Che c'è sta partita C'è un indice di hype Monstruoso Pinnacoli di Valentino Non è più la stessa No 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 Madonna ti sta bene Stavolta Se ti sta bene Eh Ciacchio Abbiamo fatto un po' La stessa cagata Tutte e due Eh si Va bene Ci sta Ok Oh via No Era full Mate Eh Mate Sì Io ho scoperto una cosa Cosa ho scoperto Si può ricaricare Quest'arma No aspetta Vuol dire che No Fa il colpo mega forte Che bomba Oh mio dio Mate Dovevo sparare contro Tipo una roba Tipo ti spacca Tutta quanta la mappa Oh c'è la cucina Di là Oh Ups Mamma mia Madame Marquiz No raga Scioglie troppo Il ribaltone Questo è ribaltone Però Perché eravamo tipo 6 a 3 Cosa del genere Aspetta che tu Che tu spu Ah Stai già sparando Merda Ok No Perché non si è morto E lo si batte Cos'era Ce l'hai lo spawno Ancora Vedete Cos'è Cioè dovevo ricaricare Mentre mi vado a sparare Mannaggia Siamo là con molto Sofisticatezza Guarda che adesso abbiamo scoperto sta cacata Il fatto che siamo solo così Oh ti ho tolto un po' Dio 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 Ok Bu bu Senti Ciao DeMarc Ciao DeMarc Era una bella mappa Comunque Era Addio Marco Perché? Ma Son caduto Come hai fatto Dove cacchio sei? Son in alto Ma come sei in alto? Eh si sono in alto In alto dove? Non ti vedo Dove sei Fran? Non ti vedo Dove sei? Nate dove sei? Non vale stare così in alto Ce l'ha? Ah Ehm 10 a 7 Ma da Marquins Dai facciamo che Quest'ultimo non vale Perché tu ho un po' trollato Dai Ne hai un altro Cioè io è come se fossi a 9 Semplicemente Ma dove sei? Io mi chiedo Sei in alto mate Sono in alto dove? Guarda Ah La Aspetta eh Vabbè raga è finita Era una bella mappa Era una bella mappa Era una bella mappa Oddio Come mi sono salvato Se vieni qua a vedere la mappa È veramente Bella Bella